quel momento capii il perché della mia tristezza. La strada pullulava di ragazze e io non sapevo quale di loro sarebbe stata un giorno la mia fidanzata. Anche lei, quella che mi era destinata, non lo sapeva. Poteva darsi che tutti e due comprassimo caramelle al medesimo negozio, che ci incontrassimo, che ci guardassimo, senza sapere che un giorno saremmo stati marito e moglie. Cominciai a guardare tra la folla. La strada era piena di bambine della mia età, qualcuna un po' più piccola, altre un po' più grandi. Una camminava leccando un cono gelato, un'altra mordicchiava una torta al formaggio nel negozio di dolci di Esther, tenendo il pezzo di torta tra il pollice e il medio, col nasino roseo rivolto elegantemente all'insù. Una ragazzina aveva libri e quaderni sotto il braccio, fiocchi rossi sulle treccine, una sottana a pieghe e un grembiule nero, calze nere. Sembrava una bambola. Le strade erano impregnate dell'aroma delle ciambelle fresche, di brezze che venivano dalla Vistola e dalla foresta di Praga. Attorno ai lampioni miriadi di creature alate, falene, farfalle, zanzare si dimenavano ingannate dalla luce che faceva loro credere che fosse giorno. Guardavo ai piani alti delle case, dove le bambine stavano affacciate ai balconi, sporgendosi fuori dalle finestre. Parlavano, cantavano, ridevano. Ascoltavo il rumore delle macchine da cucire, il suono di un grammofono. Dietro una finestra vidi la sagoma scura di una ragazza. Pensai che mi stesse fissando attraverso le tendine. «Papà, si può sapere, consultando la Kabbalah, con chi ci si fidanzerà?» Mio padre si fermò. «E perché lo vuoi sapere? Lo sanno in cielo, e questo è sufficiente». Per un po' camminammo in silenzio. Poi mio padre mi chiese: «Figlio mio, che cosa ti è successo?» Tutti i lampioni si inchinarono e si appannarono davanti ai miei occhi, mentre questi si riempivano di lacrime. Dissi solo: «Non lo so, papà». «Stai crescendo, figliolo. Ecco quel che ti succede». All'improvviso mio padre fece qualcosa che non aveva mai fatto prima. Si chinò e mi diede un bacio sulla fronte.